Bella a tutti ragazzi, qui Golis e ben ritrovati sul canale di The Maniac Signori, oggi vi porto questo nuovissimo video Spero che possiate apprezzarlo in pieno Perché non è un video normale Anzi, è un video un po' per divertirsi Abbiamo deciso ieri sera di camperare Che è la cosa che godono di più i giocatori di Code Anche noi odiamo camperare però Per divertirci abbiamo camperato in questa partita E vi porto degli spezzoni La prima parte sarà la più lunga Perché ovviamente è quella più divertente E poi vi porterò altre partite fatte normalmente Quindi ragazzi, lasciate un bel like Commentate, condividete E se non siete ancora iscritti, iscrivetevi Io parlo sull'italiano Maglio, questo è il grado di battaglia Forza Sistema trofi Uno Mia Maglio, asserraggiamo Ma c'è da me tra si Guardi, ma c'è d'intra Ma è troppo piccolo qua Maglio, guardate, esiste a me trofi Maglio, guardate, esiste a me trofi Maglio, guardate Maglio, le bombe non qua dentro Maglio, questo Maglio, mi sono fiazzato con me Fiazzato con me la telecamera Allora, dico, due guardano un lato E non faci il mi scia Oh, due guardano un lato Oh, transumano con me Oh, vado Vai, vai, vai Vai, vai, vai Aiuto, ricarico, ricarico Arrivano da questa parte Aiuto Difesa sistema trofi Ah, marron Non arrivano, non arrivano di qua Arrivano di qua Oh, io so che l'ho da parte Sto venendo, sto venendo Contra attacco, avvio Sono morto, sono morto Arriva, arriva Aiuto, questa qua, questa qua Arrivano, arriva, arriva Arrivano, arriva Retta fuori Arrivano, arriva, arriva Arrivano, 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 arriva c'è un cecchino, c'è un cecchino ora sono venuto in te che è scivolato ma gli ho messo i cosi Davide, Davide mi vuoi fare una bomba? si arrivi hanno fatto muro come fai? come fai? come fai? non ho volto per registrar che servis? la canzone è l'insist non basta si, questo è la canzone di uno che mirore di incizito oh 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 eh come fai? gg lo sai che adesso ti metterò come come entra del canale metà del gallo acquario un acquario ma io acqua da la mia alzano momenta mignot che vedrà lì caro stane che cosa c'era la volta che c'era no, no, no no, no, no no, no, no no, no no, no no, no no, no quanto manca no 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 ma non hai vinta scarto che c'è 저 b Zar e eh hm la pantera rozza ma che vai facendo? ma che vai facendo? Cicino con la rozza è one shot che significa one shot? vuoi che è one shot? come non sai? ma io mi assisto un battente e come tu sei un clan in questa maniera? tu sei un one shot? lì a destra a sinistra Artur Lì Artur Lì Artur Lì Artur Lì Artur Lì per voi ma stai si brusi lì Artur Lì questo pure è per voi oh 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 eh oh oh orano mea vado a vado a vado a vado a vado a vado a vado suddenly a carambo lei fatta bom ma non è mai che pensavo che è una merda o aye wow harah finaggio millati ara ara a risposta ah ran Ma che c'è un robot? Io come mostro, senza robot non ce n'è? Amici, aaaaaaaaaaaaaaaaaa Ui Gigi, fa tu, io qua. Ma che vuoi qua? Amici, aaaaaaaaaa Tu vuoi di un uggici stronzato? Ho fatto uno, è di un Gigi